Keep calm and learn words. My family. Hello, I'm Emma. Ciao, sono Emma. What's your name? Come ti chiami? I'm Emma, sono Emma. How old are you? Quanti anni hai? I'm seven. Emma is seven. Quanti anni hai? Ho sette anni. Emma ha sette anni. Aunt, zia, uncle, zio. Grandma, nonna, grandpa, nonno. Father, padre. Mother, madre. Parents, genitori. Baby, neonata, neonato. Grandparents, nonni. Relatives, parenti. Cousin, cugino. Sister, sorella. Brother, fratello. Me, io. Katie is Emma's sister. Katie è la sorella di Emma. Tom is Emma's brother. Tom è il fratello di Emma. Have you got a sister? Hai una sorella. Have you got a brother? Hai un fratello.